Vagamente evidente il fatto che siamo in Piazza Maggiore, volevo dire che sono qua per spillare la carissima, bellissima, bellissima Elisabetta Stavattini con questa spilla a braccialetto. Non la perderò mai, non è che spilla, non è che spilla, non è che spilla, non è che spilla. Annata che mi lave, non si può perdere.